sconsolato o mio carissimo e dolce cuscino solo tu sei quante lacrime ho versato per amore per sconforto di gioia in verità sei l'unico di cui mi sia fidato mentre ti abbracciavo in noia a pensare accarezzandoti come un micino ah che amara vita è questa nostra e sconsolata senza bagliore o morbidoso e consolante amico tu che conosci i battiti del mio cuore aiutami a scacciare codesto fiaccomagone che mi tormenta anima e testa il mio viso in te affonda e l'anima in un sogno sprofonda